Ciao! Sei un amante del sushi e al ristorante ti viene sempre proposto in abbinamento ad una birra chiara oppure al sake di varie qualità di varie gradazioni ad alta o bassa gradazione o all'immancabile tè verde che per i giapponesi è come per noi l'acqua minerale. Benissimo! Questa volta ti propongo un abbinamento alternativo, un abbinamento con un vino. Ti presento UMI White Sushi Wine, prodotto in Piemonte dalla cantina Arione che ha studiato e selezionato un particolare blend di vitigni a bacca bianca per produrre questo vino che esalta le caratteristiche del pesce crudo. Ha utilizzato chardonnay, soave e durello. Versato nel bicchiere noterai subito un colore giallo paglierino tendente al dorato. Al naso spiccheranno i sentori di fiori freschi di pesca. Senza essere eccessivamente aromatico esalta le caratteristiche del pesce crudo. Però è ottimo anche in abbinamento a zuppe di pesce, a verdure cotte come i carciofi alla romana o un'insalata di fagiolini, ceci e pomodori secchi. È un vino italiano che si avvicina alla cultura giapponese per esaltarne i sapori e per far provare un'esperienza diversa di abbinamento. Se ti ha incuriosito e lo vuoi provare comodamente a casa tua, clicca sul bottone acquista e sarai pronto per una nuova esperienza gustativa. Io e Umi White Sushi Wine ti auguriamo una splendida serata. Grazie, ciao!